Qualcuno lo aspettava per caso? Sfatti la balla al volo come ti ha imparato tanto tempo fa Quando giocavi invece di andare a scuola, quanti sgridi ti prendevi da papà Perché sognavi un giorno che avresti stato nell'Italia convocato adesso Eravamo quattro amici al bar che volevano cambiare il mondo Destinati a qualche cosa in più che a una donna ed un impiego in banca Si parlava con profondità di anarchia e di libertà Tra un bicchier di coca ed un caffè tiravi fuori i tuoi perché e proponevi i tuoi parò Eravamo tre amici al bar, uno sei impiegato in una banca Si può fare molto pure in tre... Rume cocavi Rume cocavi Rume cocavi Rume cocavi Rume cocavi Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!